Ciao Aldo, ciao Alba, giornata perfetta per una partita di baseball, non vi pare? Ragazzi, ragazzi, chicken little, stiamo qui, allora chicken little, affrontando la partita di 3C del numero sul baseball di papera moderna, concentrazione, costanza e confronto Confronto? È un grande articolo Forse per ora è meglio concentrarsi sulle prime due e cominceremo ad allenarci alla battuta, vai e stendili campione È già tanto che non gli ha detto vai e stendili tigre, di solito le dicono queste minchiate Allora, allenamento alla battuta, segna 3 punti per allenarti alla partitissima No, aspetta, ah ok no, per un attimo ho visto il triangolo, premi la X, non avevo capito Premi triangolo, premi quadrato, ok, è un return game insomma Non preoccupare, colpire la palla è facile È certo Basta osservare i simboli quando passano sulla base E colpire il tasto giusto al momento giusto Se fai così è garantito che la colpisci Bene, tienti pronto e non perdere il momento giusto Ahah E perché il primo piano sul maiale? D'accordo Ma è difficilissimo, ma va velocissimo Ma è impazzito, ma... Cioè, per carità Era un attimo distratto da... da... lui Ma per un bambino questa roba è difficilissima Ti prego prendila, ti prego prendila, ti prego prendila, ti prego prendila Ma va velocissimo, ma è impossibile per un bambino Porca droga Aspetta, voglio attirarsi qua in faccia alla papera Cosa dovevo fare? Nessuno mi ha spiegato che dovevo ricontrobattere Riproviamo Ma nessuno me l'ha detto Cosìлось Vai, Challa Little, vai Beh Prova Ma cosa devo fare? Non mi hai detto che devo schiacciare qualcosa Quando passa la palla Falla correre Forza Bussenti Ghiande Forza Sìììсь Perlomeno adesso ho capito cosa devo fare Ho schiacciato il cerchio È l'unica cosa che mi è venuta in mente È terribile Ti prego prendila Ti prego prendila Ma un bambino Non ce la fa mai E fare sta roba Troppo presto Un bambino non ce la farà mai a farlo E va a fa culo C'è mancato poco Così Ho perso il ritmo quando ho sbagliato il primo tasto Ti prego prendila Ti prego prendila Ti prego prendila Vai Eccone una E vabbè E vabbè Ma cos'era quello Falla correre Sì Così Ecco Dai ti prego prendila Eh vabbè quasi dai Stiamo facendo solo doppia Quindi vabbè andiamo così Andiamo avanti Facciamone un ultimo punto D'accordo E' una partitissima Oddio Perdiamo sicuro La perdiamo sicuro Gioco Un bambino non ce l'avrebbe mai fatta A fare tutta sta roba Oh pensavo fosse uno strike per una volta Ma è finita così Ah ma quindi abbiamo visto Tutta quella preparazione per un colpo solo Poveraccio Cioè Prima lo sfondano sto povero pulcino Poi lo fanno risalire in cima al mondo Poi lo fanno ricascare ancora più in fondo Per poi risalire a fine film Giustamente Perché vabbè Però dannazione Sto film è una continua Montagna russa di emozioni Per sto povero pulcino